Tre fratellini di parletta Una volta camminando per la campagna Trovarono una strada liscia liscia e tutta marrone Che sarà? Disse il primo Legna non è Dice il secondo Carbone non è Dice il terzo Per saperne di più si incinocciarono tutti e tre e diedero una leccatina E' cioccolato, è una strada di cioccolato Dissevano tutti insieme E cominciarono a mangiare un pezzetto e poi un altro pezzetto Prende la sera e i tre fratellini erano ancora lì Mangiavano la strada di cioccolato Finché non ce ne fu più neanche un quadratino Non c'era più né il cioccolato nella strada Dove siamo? Disse il primo Non siamo a Bari Disse il secondo Ma non siamo a Morsetta Disse il terzo Non sapevano proprio come fare Per fortuna ecco arrivare dai campi un contadino con il suo carretto Vi porto io a casa, disse il contadino E gli portò una barretta Nello smontare dal carretto Videro che era fatto tutto di biscotto Senza di se ne uno Nel due Incominciarono a mangiarselo E non lasciarono Nelle ruote Nelle stanghe Tre fratellini così fortunati A balletta Non c'erano mai stati Prima E chissà Quando ci saranno Un'altra volta Che sarà Legna non è Carboni non è Non è Grazie a tutti.